Ciao gattini e bentornati in questo nuovo video. Oggi sono qui per fare per provare gli snack americani. E qui sono in compagnia di mia sorella, però lei non si vuole far vedere, quindi commenterà solo. E daremo un voto da 1 a 10. Iniziamo da Reese's, da questo, che sono questi Reese's, vabbè, classici. Aprite. Ne mangiamo uno, lo dividiamo a metà. Sì, certo, mica me ne mangio uno intero. Mi sento male. A parte che a me nemmeno piace tanto il cioccolato. Sì? Però vabbè, devo Lo mangiare. ammazzo io e poi te lo do a te. Del morso. Cioccolato. Con burro d'arachidi. Io do 8,5. Io 8 perché... No, anzi, io no, gli do 8 e mezzo, sì, pure io. Che coglione, allora non possiamo No, no, è mangiare buono. uguali. No, dai, sì. No, perché all'inizio pensavo di dargli appunto un 8 perché a me non piace tanto il cioccolato, però poi... Buono. Ehi, perché te lo sei finita? Vabbè, ora assaggiamo questo. No, questo no. No, andiamo un po' ogni tanto. Ah, ok. Allora, questo qui che sono curiosa, che è degli Oreo, si chiama Dairy Milk. Ah, ma è tipo vabbè, una specie di barrettina. Ma si copia io. Io non la mangio questa. Perché? Non me la dà. Penso Forse... io. Però devi aprirle bene perché poi la devi rimettere a posto. La devi... Forse è un po' troppo cioccolato. No, questa è un po' troppo cioccolato forse. Si sente solo il cioccolato praticamente. Ora apriamo questi qua per vedere. Gli devo dare il voto, aspetta. Ma intanto apriamo questi. Gli do un 8. Perché comunque i Reese's almeno si sentiva di meno il cioccolato rispetto a questi. Com'è? Come? Ah no, ci stanno sti pezzetti di roba. Buono, però usano una specie di cosi, di Smarties. No. Vabbè, vabbè, io gli do tu, io un 7,5. Io 5. No, poi critica. Anzi 7. 7, 7. Allora, poi proviamo questi che so. Non va più di provare la roba. Ok, basta. Questi che so i Caramac. Però poi ci stanno pure le Skittles, tra l'altro. Poi non so. Ah, ma è cioccolato. Credo che fosse un'altra cosa. Tutto cioccolato. Ma questo Sì, è cioccolato. sì, è cioccolato. Ah, io questo qui portava la sedia. Se me la davi in testa non vedevi che ti facevo. Oddio, ma è scioltissimo, cioè... Ti ho detto, mamma, di metterli in frigo. Lo so, però dovevo fare il video per forza. Ah, ma non è sciolto, più che altro è morbido. Va bene, prendo un pezzetto messo qua. Cioccolato semplice. Gli do un 6 perché a me non piace il cioccolato. Poi soprattutto quello bianco. Poi continuiamo con Resist. Queste sono le... Queste qui. Ora le assaggiamo in diretta. Come tutte le altre cose. Oddio. No, vabbè. Questo è solo no, è più di cioccolato. Oddio santo. Mi sa che ho preso pure un pezzo troppo grosso, però già si era rotto.
sa di noccioline. Oh, non è male. Però mi sto squagliando in mano, quindi non giochiamo. Questo li metti tu a posto, te li manchi te. Ah, no. Poi Starbucks. No, tutto cioccolato oggi. Poi mi sa che dovrò fare una dieta di cioccolato. No, vabbè, dai, scherzo. Mamma mia. Mm. Mm, mm, mm. No, raga, fa schifo. Sono un bicchiere d'acqua. Tra l'altro... Ah no, che l'ho buttato. Tra l'altro, mio padre che me li ha comprati ha portato più cose. Quindi tipo più Reese's. Quindi ci avrò un po' da mangiare. Poi questo qui non lo butto perché cioè, ormai non posso più mangiarlo. Poi basta, questo non mi piace. Questo gli do un 4. 4 anzi 3,5. Mi è proprio piaciuto. Ah, ci sta questo, però mi sa che li ho già mangiati, quindi non li assaggio. E poi c'è l'Airshake, che sarebbe la cioccolata bianca, però io l'ho già assaggiata. E questi da un 10 perché è la più buona. E ora ci stanno le Skittles, anche se queste le ho già mangiate, visto che voglio qualcosa di dolce che non sia cioccolato, le mangio. Si apre. Cioè praticamente mia sorella ha detto sì, facciamo il video, era tutta felice, poi dice sì, a me non mi va più di assaggiare. Vabbè, io non lo so. Ecco, c'è la gente che citofono. Che suona più che altro. Esistono le forbici, vado a prendere le forbici. Ok, scusate se tipo ho lasciato lo sfondo bianco tutto in silenzio, però non mi va di tagliare quindi. Sì. Vuoto. Ok, prendo una bustina a casa. Ok. Queste qua sono molto carine perché è un poco grande, ma dentro ci stanno questi piccoli pacchetti con dentro Skittles. Così almeno vi dà pure le quantità magari giuste da mangiare, perché c'è chi ne mangia troppe, chi... Quindi almeno così avete pure delle giuste. Ok. Mangiamo quella gialla. Limone. Sa tantissimo di limone. Mentre me l'aspettavo un po' più meno. Si vede che l'hanno fatto, ma con lo stesso packaging. Cioè, sentite? Vabbè. Con l'arancione sì, però mi piace un po' di meno. Con la rossa ah vabbè, questo è buono, è fragola. Quella verde, vabbè.
Buone, buone. È buona. È buonissima. Mm. Ok, lei è quella viola. Adesso devo finirla. Buona, buona. Spero che questo video ti sia piaciuto e noi ci vediamo al prossimo. Ciao gattini!